Da i sette capelli d'oro della fata Gusmara, di Carolina Invernizio, nel Regno del Capriccio. Su, alzati Falco, se dobbiamo partire. Eccomi Topolina, eccomi. È proprio vero, il babbo ha consente. Sì, ho già preparato un sacchetto con delle provisioni per noi, e riunite quelle che dovranno servire per il babbo durante la nostra assenza. Saranno bastanti, e se non potessimo tornare così presto. Gli amici della foresta non l'abbandoneranno. Li ho pregati perché veglino su di lui. Tu pensi a tutto, Topolina. E tu a nulla. Prendi il piccolo flauto che trovasti sotto il cammino la notte della Befana. Perché farne? Non dovremmo guadagnarci il pane per compiere il nostro viaggio? Tu suonerai il flauto. Io farò ballare questa piccola marmotta che ho addomesticata. Com'è carina, fammela vedere. Guardala, ma non toccarla. Poiché Zor, così si chiama, non va con altri che con me. Obedisce a me sola, e se tu tentassi di prenderla, ti morderebbe. Come mai non me la mostrasti prima d'ora? Perché non era necessario. Ma non perdiamoci in discorsi. Dai un bacio al babbo senza svegliarlo. Egli soffrirebbe troppo nel vederci partire. Mentre saprà farsi animo non trovandoci più. Rammentando la mia promessa. Quale promessa? Non è cosa che ti riguardi. Ne importa che tu lo sappia. La curiosità è sempre pericolosa. In altri momenti, Falco avrebbe dato una cerba risposta alla fanciulla. Ma quella mattina era troppo contento per prendersela con Topolina. Entrambi si chinarono con profonda tenerezza sul vecchio che dormiva e lo guardarono come se non dovessero rivederlo più. Il taglialegna aveva gli occhi chiusi ed il suo volto era illuminato da un sorriso. Forse nel suo sonno sentiva la presenza dei due fanciulli l'angoscia delle loro animucce e voleva che partissero soddisfatti che essi non patissero l'ombra del rimorso di doverlo abbandonare. Falco e Topolina sfiorarono con le loro labbra quella cara fronte poi uscirono senza far rumore dalla capanna. La foresta andava risvegliandosi ai primi baci del sole gli uccelli cantavano allegramente svolazzando fra le piante. Nelle siepi era tutto un fremito, un sussurro ed a Topolina sembrava di sentire mille voci ripetere Arrivederci! Arrivederci! Falco, già così ardito, si sentiva invaso da una specie di pentimento ed avrebbe voluto quasi rinunciare a quel viaggio. Provava come una tenerezza nuova per la foresta, per tutto quanto lo circondava. Ma il ricordo della bella fanciulla che l'aveva umiliato, deriso, lo scosse, lo confortò nell'idea di conquistare i sette capelli d'oro della fata Gusmara onde prendersi la rivincita su Thea e su Carlen. In questa alternativa di pensieri che si aggiravano confusamente nel suo cervello, tormentandolo, camminò tutta la mattina senza curarsi della povera fanciulla che lo seguiva, senza mai chiederle se fosse stanca e se avesse fame. Ma a un tratto la natura prese il sopravvento su lui e Falco, lasciatosi cadere ai piedi di un albero, disse «Non mi reggo più, ho fame! Dove sei, Topolina?» «Eccomi, ti porto il compagnatico!» Essa aveva colto, strada facendo, diverse frutta selvatiche di cui Falco era ghiottosissimo. Egli tese avidamente le mani. «Grazie, Topolina! Tu sei più saggia di me!» Ella rise soddisfatta. «E' già un pezzo che dovresti saperlo!» Sedettero vicini e tratto dal sacchetto un pane se lo divisero a metà. Topolina, prima di mangiare, levò dal seno la piccola marmotta dicendo «Anche tu, Zor, dividerai il nostro umile pasto!» La marmotta apparve molto soddisfatta. Saltò su una spalla di Topolina e si mise a mangiare con avidità i bocconi di pane e le frutta che questa le porgeva. «Guarda quanto è graziosa!» disse la fanciulla. «Ne ci darà alcuna noia!» Falco stese la mano per prenderla ma Zor gli morse un dito. «Oh, brutta bestiaccia!» esclamò pieno di collera Falco. «Meriterebbe che la strozzassi!» «Faresti molto male!» rispose Topolina «Perché Zor diverrà a suo tempo la nostra salvezza. Del resto ti avevo già detto di non toccarla!» Zor era sparita nel suo caldo nascondiglio e Falco si succhiava ancora il dito. «Fa che sia buona!» brontolò «Perché se mi dà fastidio faccio presto a liberarmene!» «Bel coraggio quello di minacciare i deboli che non possono difendersi!» disse Topolina «Tu che biasimavi la viltà di Carlin vorresti imitarlo!» Falco arrossì si alzò senza rispondere ripresero il cammino verso il tramonto i due fanciulli oltremodo stanchi giunsero dinanzi ad un'alta montagna la quale aveva nel mezzo una grande apertura che da lontano sembrò loro una gola enorme di leone e da vicino era una galleria cupa e profonda perduta nell'infinito. «Non mi par prudenza di percorrere quell'antro di notte!» osservò Falco «Cerchiamo un ricovero qui attorno per attendere l'alba!» «Quell'alberone col suo largo tronco e lo spesso fogliame può offrirci un asilo sicuro!» disse Topolina «Nessuno potrà vederci e noi riposeremo tranquilli!» «Hai ragione!» si arrampicarono come scogliattoli sull'albero e trovarono infatti uno spazio abbastanza largo da starvi comodamente entrambi «Quale buona idea ti è venuta Topolina!» disse Falco «Stiamo di incanto qui! Ora acceneremo poi chiuderò gli occhi fino a domani!» Topolina non rispose «A che pensi?» chiese Falco «Penso al babbo che a quest'ora certo pregherà per noi!» Falco arrossì perché egli aveva già dimenticato suo padre e sentì una tal vergogna che non poté ingoiare un solo boccone di pane a mezzanotte i due fanciulli dormivano di un sonno profondo quando furono svegliati da voci e suoni che venivano di sotto all'albero essi spalancarono gli occhi e sebbene sorpresi alla scena che si svolgeva lì sotto non fiatarono stretti per mano onde farsi reciprocamente coraggio poterono senza esser visti osservare ogni cosa sulla spianata che era dinanzi all'albero si trovava una bara scoperta con sopra disteso un giovinetto al cui corpo strettamente legato da una fascia che gli teneva ferme le gambe e le braccia era impedito qualsiasi movimento il giovinetto viveva ed il suo volto con l'espressione dello spavento si contorceva in smorfie orribili attorno alla bara danzavano cantando delle fanciulle di scinte coi capelli sciolti che ad ogni smorfia del giovinetto scoppiavano in grandi risa e di quando in quando si fermavano per pizzicargli il naso pungerlo con degli spilli gridare furiosamente hai voluto soddisfare ogni tuo capriccio nel nostro regno ora ne porti la pena intanto alcuni uomini con delle pale toglievano la terra di sotto all'albero scoprendo una botola quando fu aperta con grida schiamazzi e suoni di strumenti lugubri venne calata la bara mentre il giovinetto si divincolava per sottrarsi all'orribile prospettiva di essere seppellito vivo e le fanciulle ridevano a quei contorcimenti e gli uomini forti e vigorosi calarono la bara senza sforzi poi la botola venne richiusa ricoperta di terra e per quasi un'ora vi danzarono sopra ripetendo con voce monotona così finisce chi non sa vincere i propri capricci o vuol partecipare ai nostri introducendosi nel nostro regno indi fanciulle e uomini sparirono e falco e topolina si trovarono soli sull'albero tenendosi fortemente stretti per le mani hai veduto chiese falco hai sentito chiese topolina questo ci deve servire di lezione dovendo attraversare il regno del capriccio ma possiamo lasciare quel giovinetto che sappiamo ancora vivo sepolto lì sotto osservò falco procuriamo di liberarlo guarda uno di quegli uomini ha dimenticato la zappa è vero scendiamo esclamò topolina commossa al pensiero di falco che essa condivideva in un momento furono a terra il fanciullo aveva steso la mano per afferrare la zappa quando questa si cambiò in un vecchietto dalla barba bianca che gli disse ridendo ciò che noi abbiamo fatto voi non dovete disfare andate e non volgetevi più addietro perché dovrei punirvi per aver sorpreso i nostri segreti di morte la vostra buona intenzione il vostro cuore compassionevole vi salvano batte le mani il vecchio l'albero la spianata la montagna dall'antro enorme buio tutto sparì e falco si trovò con topolina all'ingresso di una bella città con i palazzi dorati giardini chioschi che sembrava pavesata a festa infatti nelle strade era una moltitudine di gente vestita con gran sfarzo a squadre che cantavano e danzavano accompagnandosi ad ogni sorta di strumenti campanelli tamburi trombe piatti di rame i due fanciulli passavano inosservati fra quella folla storditi da tanto rumore chiedendosi dove fossero ad un tratto si udì lo squillo di una fanfara trionfale e mille voci urlarono eccola eccola falco e topolina furono sospinti sbatacchiati verso un cancello sostenuto da pilastri d'oro se salissimo su uno di quei pilastri propose topolina di qui non si vede nulla saliamo in un attimo furono sulla cima di uno di essi e la gente tutta intenta a guardare in un punto della strada non se ne accorse neppure falco e topolina di lassù poterono scorgere un formicolio di bagliori metallici e di colori smaglianti uno spettacolo meraviglioso una specie di processione andava avvicinandosi era preceduta da uomini di statura gigantesca che avevano due teste e portavano nelle mani delle enormi clave che servivano a tenere indietro la folla la quale si accalcava dalle parti dietro questi giganti venivano su cavalli riccamente bardati dei giovani paggi portando sul giusta cuore di velluto grossi brillanti e sulle piume dei larghi cappelli insetti lucenti che facevano brillare nell'aria le amatiste ed i topazzi onde erano affoggiati poi un carro trionfale tirato da venti pariglie di cavalle bianche tenute a mano da scudieri elegantissimi in variopinti costumi ornati di pietre preziose sopra il carro trionfale adagiata su un trono d'oro era una giovane di meravigliosa bellezza un fiore vivente tutta grazia e sorriso che indossava un abito di broccato d'argento interamente guarnito di pietre preziose portava un bizzarro berretto fermato da un diamante di straordinaria grandezza sui biondi capelli che le cadevano disciolti sino alle ginocchia teneva nella mano destra un tamburello che agitava ad ogni momento e nella mano sinistra uno stendardo in cui era trapunto a lettere d'oro viva il capriccio ella era dunque la regina del capriccio che visitava la sua residenza e falco e topolina si trovavano nel suo regno attorno alla sovrana si affollavano un centinaio di altre dame giovani e belle tutte vestite di raso bianco ricamato in argento e tutte quante agitavano dei sonagli di foggia bizzarra che producevano un brusio indescrivibile dietro al carro trionfale altri cavalieri in vesti ricchissime chiudevano la marcia è splendido ammirabile esclamò falco pieno d'entusiasmo ed a me sembra che tutte le persone governate da una così bella regina debbano essere felici ricordati ciò che vedesti stanotte sussurrò topolina falco non rispose era tutt'occhi tutto orecchi per vedere e sentire il carro della regina si fermò dinanzi alla colonna dove si tenevano stretti accovacciati i due fanciulli a topolina batteva il cuore e la temeva di essere osservata ma la bellissima sovrana non parve badare a loro agitò lo stendardo e tal segno doveva avere il valore di un comando perché ad un tratto si fece silenzio un silenzio così grande che si sarebbe sentito ronzare un insetto la regina parlò e la sua voce dominava tutta quella moltitudine prosternata in adorazione intorno al suo carro sono giunti coloro che aspettavamo disse ma se non li additassi non vi accorgereste di loro ed attraverserebbero il nostro regno senza ricevere l'accoglienza che io osservo agli stranieri di passaggio i quali non voglio che mi sfuggano olà che siano tolti da quella colonna mostrati al popolo e quindi fatti vedere al mio fianco Falco e Topolina compresero tosto che si trattava di loro la regina le aveva scoperti il fanciullo tremò ma la bimba ebbe il tempo di dirgli coraggio abbi fiducia in me due giganti eseguirono tosto l'ordine della regina sollevando nel loro pugno formidabile i due fanciulli il popolo proruppe in una clamorosa risata specialmente alla vista di Topolina che con molta grazia lanciò dei baci sorridendo a tutti mentre Falco si trovava assai più impacciato e stringeva il suo sacchetto di provvigioni perché non gli cadesse non saranno già loro che ci faranno paura né ci vorrà molto a domesticarli quella bambola è tanto carina forniremo loro gli abiti e quanto hanno bisogno finché li terremo fra noi queste ed altre frasi si sentivano ma la regina emise una specie di esclamazione gutturale bizzarra che bastò per ritornare il silenzio Falco e Topolina erano seduti al suo fianco sul trono la regina si volse al fanciullo che siete venuti a fare nel mio regno prima che egli rispondesse la voce di Topolina si fece sentire siamo due poveri fanciulli che girano il mondo per guadagnarsi il pane davvero chiese ridendo la sovrana ma io non ho interrogata te ma il tuo compagno Falco è mio fratello ed egli non ha la lingua scusatela potente sovrana rispose il fanciullo volgendo uno sguardo corrucciato alla sorellina Topolina ha il vizio di chiacchierare sempre lei ciononostante ella ha detto la verità dove siete diretti non abbiamo direzione allora rimarrete nel nostro stato ed io vi troverò un lavoro che cosa sapete fare io suono il flauto disse Falco ed io faccio ballare la marmotta aggiunse Topolina mostrando la bestiola un'altra formidabile risata scoppiò fra il popolo e fra le stesse dame che circondavano la sovrana questa impose ancora il silenzio ed aggiunse allora rimarrete nello stesso mio palazzo per mostrare la vostra abilità qui è il regno del capriccio ed ogni capriccio è bene accolto e viene soddisfatto agitò il tamburello la marcia trionfale riprese il suo corso Falco si vergognava di trovarsi così malvestito a fianco di quella bellissima regina e pensava che non fosse possibile di correre un pericolo protetti da tale sovrana Topolina pareva non curante della povertà dei suoi abiti e guardava senza invidia il lusso sfarzoso che la circondava ma non perdeva d'occhio ogni movimento del fratello i due fanciulli destavano dovunque il buon umore ed essi non ne capivano la cagione ma alcuni giorni prima in tutto il regno erano sparsi grandi manifesti in cui si avvertiva del passaggio di due stranieri diretti alla residenza della fata Gusmara segnalati come pericolosi che sarebbe stato impossibile convertire alle idee del paese perciò si pregava il pubblico di tentare ogni mezzo per vincerli e prometteva premi ed onori a chi ci fosse riuscito non di meno la vista dei due fanciulli e soprattutto di Topolina così minuscola così pronta ad accogliere gli omaggi che le tributavano bastò a rassicurarli a far credere che non sarebbe riuscita difficile la loro conquista fra canti danze suoni e risate giunsero al palazzo della sovrana un palazzo bizzarro che mostrava subito il gusto capriccioso di lei né quello era il solo palazzo che le appartenesse la regina del capriccio possedeva ricchezze illimitate e nel suo regno esercitava diritti di sovranità assoluta nessuno avrebbe discusso i suoi ordini e la sua influenza si faceva sentire dovunque essa mise un appartamento a disposizione dei due fanciulli fece allestire degli abiti convenienti ma topolina ricusò recisamente di essere servita da una cameriera io sono abituata a vestirmi da sola e non lascerò le mie abitudini disse essa non voleva mostrare la penna di merlo il grosso rubino il talismano del cinghiale e la ghianda della gazza ricordava i consigli che la fata le aveva fatti dare e stava molto in guardia che ne dici marmottina bella di tutta questa accoglienza chiese alla gentile bestiola ti pare sincera la regina qua dal monte la regina del capriccio sa mascherare sotto i suoi ammalianti sorrisi e le sue carezze i suoi perversi disegni rispose la marmotta è la più bella donna di questo regno ma ad un tempo la più malvagia e crudele la regina qua dal monte sa benissimo che siete diretti dalla buona fata gusmara nella quale è la più pericolosa nemica ma finge di ignorarlo per tenervi nelle sue mani se lo dicessi a tuo fratello non mi crederebbe ma tu mi presti fede e ascolterai i miei consigli del resto io sono con te a falco pareva impossibile di trovarsi vestito con tanta eleganza e non aveva alcun dubbio sulla sincerità della sovrana la storia che ci ha raccontata il babbo su questi regni nemici disse a topolina non può essere vera che può importare a costoro della potenza della fata gusmara la regina del capriccio non è meno potente meno bella di essa e noi passeremo qui alcuni giorni felici ah fratello mio tu dimentichi già le tue promesse lo scopo del tuo viaggio rispose topolina se tu perdi la testa la prima tentazione che sarà più tardi per fortuna sei in mia compagnia quanto sarebbe stato meglio che tu fossi rimasta a casa tu mi intralci la via topolina non rispose alzò le spalle con lieve sorriso di disprezzo nel gran salone della regina guadalmonte erano riuniti tutti i notabili del regno per assistere al trattenimento che avrebbero dato falco e topolina e un palcoscenico preparato perché tutti potessero ammirarli i due fanciulli furono abbagliati entrando in quel salone dai torrenti di luce che piovevano da lampade meravigliose appese al soffitto e facevano sfavillare i brillanti i gioielli di cui erano coperti gli abiti delle signore e degli uomini la regina guadalmonte la bella sovrana opponeva uno strano contrasto a tutto quel magico sfarzo che la circondava essa non aveva altro ornamento che un diadema di brillanti sulla folta capigliatura ma nessun altro gioiello al collo né sulle braccia nude indossava una semplice tunica di seta celeste che modellava le sue forme perfette come quelle di una statua ed era la più bella fra tutte i due fanciulli vennero condotti sul palco da un gigante moro e la sua entrata suscitò vive esclamazioni di meraviglia ed allegre risate l'ammirazione di tutti non era però rivolta a falco bel giovanetto ma di aspetto comune di statura corrispondente alla sua età sibbene a topolina che nell'abito di seta color di rosa appariva una vera bambolina vivente ancora più piccola del famigerato tonpius di cui tutti conoscono la storia topolina apparve assai meno impacciata del fratello con un salto fu sopra ad un tavolino per farsi meglio ammirare si inchinò con grazia sorrise mandò baci all'elegante uditorio poi disse con voce alta vibrante chiarissima grazie bella sovrana signori e signore della cordiale accoglienza delle gentilezze chiusate a me e a mio fratello noi ve ne siamo ben riconoscenti né ci aspettavamo meno dalla vostra cortesia la quale procureremo di ricambiare per quanto ci sarà possibile falco incominciamo il fanciullo un po' vergognoso prese il suo flauto e si mise a suonare allora topolina trasse la sua piccola marmotta che sembrava una palla di neve e dopo averla mostrata l'elegante adunanza la pose sul tavolino le ordinò di ballare di fare diversi esercizi che la bestiola eseguì in modo sorprendente fra risate ed applausi continui ottenuto un po' di silenzio topolina disse ancora bella sovrana signori e signore la mia marmotta zor non sa soltanto eseguire questi esercizi essa sa indovinare il pensiero di ciascuno e rivelarlo perché io le insegnai a parlare falco guardò come istupidito la sorellina era mai possibile ciò che diceva o stava per compromettere la loro buona fortuna sei pazza le sussurrò piano lascia fare a me che so quel che dico rispose ella nello stesso tono sommesso intanto un mormorio di incredulità era corso nella sala mormorio che cessò ad un cenno della regina sentiamo disse la bella sovrana se la tua marmotta sa dirmi che cosa io pensi in questo istante puoi tu dirlo zor chiese topolina sollevando la marmotta nelle sue mani baciandola dolcemente sì rispose zor con una voce che fece fremere la regina guadalmonte perché le parve che quella voce non le giungesse all'orecchie per la prima volta allora parla soggiunse topolina in mezzo ad un silenzio perfetto la marmotta pronunziò bella sovrana tu hai in questo istante il capriccio di avermi in tuo potere è vero disse la regina guadalmonte sì sì essa deve vivere nel nostro regno non lasciamocela sfuggire esclamarono diverse voci silenzio esclamò topolina agitando la piccola mano zor non ha finito di parlare a me basta disse la sovrana tu non vuoi che prosegua soggiunse zor perché pensi ancora di sbarazzarti della mia padroncina di falco facendo loro seguire la sorte di marsapan del quale ti stancasti subito come ti stanchi di tutto ma noi non saremo vittime dei tuoi capricci un silenzio di terrore accolse le parole della marmotta falco era divenuto livido come un cadavere tremava per tutte le membra ed avrebbe voluto avere egli stesso nelle mani la marmotta per strangolarla sulla bocca della regina guadalmonte vedendosi ella così scoperta si dileguò il riso e invece le apparvero sul volto i segni della più violenta collera tanto che ella ne divenne brutta deforme ola gridò ad alta voce che sia subito squartata quella brutta bestia e topolina e falco siano rinchiusi nel più tetro carcere in attesa della mia sentenza nel mentre che la regina dava questi ordini in mezzo ad un silenzio sepolcrale topolina aveva nascosto in seno la marmotta presa con una mano quella di falco e con l'altra agitava la penna datale dal merlo e quasi tosto un enorme uccello bianco entrò con gran fragore per una delle vetrate aperte della sala prese in groppa i due fanciulli e prima che gli ordini della regina fossero eseguiti e gli invitati si riavessero dalla sorpresa aveva già preso il volo col suo prezioso carico portandolo lontano dal regno del capriccio ti è piaciuto il video allora metti like sostieni il canale è sufficiente un semplice like vuoi farmi sapere cosa ne pensi lascia un commento ti risponderò anche questo può aiutare il canale e se ti è piaciuto questo audiolibro iscriviti e non dimenticare di attivare la campanella grazie